oggi ripassiamo insieme il riconoscimento di lettere e di sillabe fondamentale per l'avvio della lettoscrittura. Questo video può essere molto importante per quei bambini che hanno delle difficoltà ad innestare la lettoscrittura e per quei bambini che ancora compiono degli errori fonologici nella lettura. I bambini quotidianamente e a livello scolastico sono sempre a contatto con lettere e con sillabe. Qui vi proponiamo alcuni metodi, alcuni consigli per potenziare il riconoscimento. Un modo può essere quello di costruire con i vostri bambini un sillabario in cui il bambino scriverà tutte le lettere dell'alfabeto, cercherà le varie immagini che iniziano con quella lettera e si divertirà a scrivere le varie sillabe al di sotto delle lettere. Se il bambino ha tanta difficoltà a familiarizzare con le sillabe, si possono introdurre anche delle canzoncine. Una canzoncina famosa può essere quella di A, E, I, O, U, Y, tra la la la, ba, be, bi, bo, bu, Y, tra la la la, e così via, magari saltando da colonna a colonna, e il genitore può pronunciare Y, tra la la la, per cercare di motivare tutta la situazione, e il bambino canterà e leggerà le varie sillabe. Oltre a cantare tramite varie canzoni o filastrocche, è fondamentale che il bambino riconosca le varie sillabe saltando da sillabe all'altre, in modo tale che non segua la successione ma le riconosca. Quindi, per esempio, il genitore indicherà qui e il bambino pronuncerà da, pa, questo e così via. Questo è un sillabario di alcuni suoni, dei primi suoni della lingua italiana. E abbiamo inserito anche suoni duri e suoni dolci, per poi passare a un sillabario più complesso dove ci sono anche digrammi, trigrammi, e in cui i bambini hanno delle difficoltà a riconoscere questi suoni, per poi passare successivamente a delle sillabe ancora più complesse, che sono quelle di m, b, m, p, br, cr, gruppi consonantici, s, b, s, c, e vari altri gruppi molto complessi. Per familiarizzare con le sillabe può essere quello di costruire e di giocare con delle tombole in cui si possono mettere sempre delle sillabe in cui il bambino mostra più difficoltà, e è importante costruirle sempre con il bambino in quanto possa continuare a scriverle e a riconoscerle. Si mettono le sillabe in un sacchetto e si gioca alla tombola classica. Possono essere lette sia dal bambino che dal genitore, ad esempio gr, ba, bo, e così via fino a che non si completano le varie cartelle. Un altro gioco può essere quello del memory. Un semplice memory con le varie sillabe. E si gioca come il memory normale. Ba, che. Si riprova. Ba, ba. Trovata la coppia, si continua. Un altro memory più difficile può essere quello di associare la sillaba con un'immagine che inizia con quella sillaba. Quindi gna, gnomo, sca, scatola, e si gioca come il classico memory. La coppia sarà sca, scatola. Una volta che il bambino ha familiarizzato con le varie sillabe, si può iniziare a giocare ad unirle per formare le varie parole. Quindi possiamo mettere varie immagini, si inizia, dipendentemente dal livello del bambino, si inizia da parole semplici per avviarsi poi a parole sempre più complesse. Si mescolano le varie sillabe e il bambino deve essere in grado di riconoscere e di unire la parola, l'immagine. È sempre importante che il bambino divida in sillabe la parola, quindi casa sarà ca, sa, in modo tale che riesca a riconoscere più facilmente le varie sillabe. Quindi ca, sa. Si passa a sillabe, a parole più complesse. Banana, ba, na, na. E così via.
Se il bambino è già familiarizzato con le sillabe, è in grado di leggere piccole paroline, si può anche pensare di mettere la parola già scritta e far associare l'immagine alla parola. Questi sono degli spunti, potete anche far ritagliare delle immagini ai bambini e scrivete voi le immagini e poi le ritagliate nelle varie sillabe, potete cercare su internet le varie immagini che piacciono di più ai bambini, insomma voi la fantasia e divertitevi con i vostri bambini. Grazie per l'attenzione, ci auguriamo che questo video possa essere di vostro gradimento e vi possa aiutare. Lido resta con voi, arrivederci.